Il territorio di Castelvolturno, se non ci fossero immigrati, forse sarà sparito perché la maggior parte degli immigrati che ci vivono lì sono senza documenti, diciamo, quindi sono delle persone che lo Stato credo che sono delle persone senza regole, sono stato, è come delle persone che sono state dimenticati, sono rimaste nel dimenticatoio, ma nello stesso tempo è un territorio in cui noi diamo molto, perché da lì si trova molte persone che lavorano nella terra, che lavorano nei campi, nei raccolti del pomodoro, fanno dei lavori che forse gli italiani non vogliono fare. Da Lampedusa sono stato trasferito a Roma, come di solito l'immigrato che arriva, facciamo la commissione territoriale, diegato, senza permesso di soggiorno, quindi rimango a Roma come clandestino, senza un permesso di soggiorno, dove mettere la testa. E incontro alcune persone che dicono, ma perché non vai a Napoli? Che ci sono un sacco di immigrati che vivono là, senza documenti. Mi portano a Castelvolturno, arrivano nella casa dove ci sono almeno 12 persone. Hanno detto, qua veramente siamo pieni. E lì qualcuno dice ancora, ma a Casetta hanno una Caritas dove puoi dormire. E da lì prendo autobus da Castelvolturno e vengo a Casetta. E lì incontro il direttore della Caritas all'epoca, Gianluca Castaldi. Ci incontra e dice, ragazzi, ma qua potete rimanere per poi, un po' in attesa di trovarsi qualcosa da fare. E lì incontra alcuni ragazzi come Zongo, Mohamed Issa Bouassi, che già conosceva il centro sociale, il movimento dei immigrati e rifugiati di Casetta. E Gianluca ci spieghi che dicendo qua questo centro sociale ha la possibilità di lottare per i diritti, però voi dovete essere complici, dovete essere protagonisti, dovete partecipare alle manifestazioni. E Gianluca dice, ok, come tu parli un po' di lingua francese, inglese, i ragazzi hanno bisogno di una persona per aiutarli e spiegare molte cose. E da lì mi è nato un ruolo di intermediare tra io e il mio connazionale, i miei fratelli, perché ci debba essere noi, ad esempio, protagonisti di questa lotta, ma anche queste persone che partecipano, che spiegano, ok, siamo andati alla prefettura, così ci è stato detto, comunque non ci dobbiamo fermare, non ci dobbiamo scoraggiare, dobbiamo continuare questa lotta. Noi dobbiamo dire la verità ai nostri fratelli, ai nostri amici, per non farli illudere delle situazioni che non gli aspettano in Europa, perché questa l'illusione a volte fa andare molte persone dall'Africa, poi alla fine si ritrovano, perdono la loro vita, muoiono, quindi diciamo la verità come le cose sono, ma nello stesso tempo dobbiamo essere protagonisti proprio della nostra vita.